Una femmina ti tradisce quando si può tradire, quando la tradisce non solo con una femmina, ma quando tradisce l'ideale suo, quella che essa pensava ancora a te. Una femmina ti tradisce quando non è felice, quando non fai niente ballerà con questo riso. Una femmina ti tradisce se non tiene l'attenzione, quando nulla raia o brivida in emozione, quando pensa a tutte cose è tu scordese. Una femmina ti tradisce quando fai sta male, quando per colpa toga sta nascondendo e chiamando, quando per te la fatica viene prima di tutte cose, quando per gli amici andrà a scuola e la fai aspettare. Una femmina ti tradisce quando sta male e la lascia sempre sola, quando voleste una parola e tu pensi cacchio tuo, Quando voleste una passione, ma tu pensi un pallone, a playstation o pappatorio, è una poca e viene buona. Una femmina ti tradisce quando voleste sentiti amo e tu resti in silenzio, quando postere carezza la rai solo tristezza, Quando invece in abbraccia ti limiti agli approcci e se non ha contente desideri e capriccia. Una femmina ti tradisce quando ha scagno per un oggetto, se ha metto in mano un cuore o non tiene rispetto. Una femmina ti tradisce senza una ragione solo se è una zocca. Per tutto il resto, se non ha difendo, non lo fai una coccola e non ha proteggere, ti lascia o ti metti i corni.